Farmaci dopanti venduti illegalmente e presi senza alcuna necessità terapeutica. Oltre ai risvolti giudiziari dell'inchiesta dei carabinieri del NAS, c'è una forte preoccupazione per i danni che questi farmaci, soprattutto ormoni, steroidei e anabolizzanti, possono provocare alla salute di chi li assume, e tra i clienti dei due arrestati nell'ambito dell'inchiesta trevigiana i casi purtroppo non mancano. C'è un 48enne piemontese che in seguito ad una grave patologia intestinale insorta dopo l'assunzione di sostanze dopanti ha perso 30 kg in 2 mesi ed è stato sottoposto a 2 interventi di stomia intestinale. Altro caso è quello di un 39enne veneto sottoposto ad intervento chirurgico di ginecomastia per l'anomalo sviluppo delle mammelle e al catetere vescicale per problemi urinari, o ancora un ragazzo di 23 anni affetto da disfunzione erettile e depressione conseguenti all'utilizzo di farmaci dopanti che in breve tempo assicurano un notevole incremento della massa muscolare. Se gli effetti dal punto di vista estetico possono essere immediati, nel lungo periodo le conseguenze di un uso appunto smodato di questi farmaci sono sicuramente deleterie e possono incidere molto negativamente sulla salute. Anche perché tra le sostanze commercializzate dai due indagati figurano pure fiale autoprodotte con marchi propri, come Medical Pharma e Dunning Labs, all'interno delle quali ancora non si sa cosa esattamente sia contenuto e quindi quali possano essere gli effetti sulla salute. In alcuni casi i genitori ci hanno ringraziato perché forse abbiamo posto un freno allo smodato utilizzo di questi farmaci da parte dei ragazzi.